Benvenuto nelle conversazioni di pratica in italiano. Preparati a esercitare il tuo italiano e a diventare più fluente. I sottotitoli sono disponibili in molte lingue. Puoi attivarli dalle impostazioni del video. E se vuoi seguire il testo, trovi il link al PDF nella descrizione. Iniziamo. Ciao John, hai un momento per parlare? Certo, Emily. Di cosa vuoi parlare? Oggi voglio affrontare un argomento importante. Si tratta di sesso e sesso sicuro. Sembra serio. Sono contento che tu voglia discuterne. Cosa vuoi sapere? Beh, ho alcune domande sul sesso e su come essere al sicuro. Penso sia importante capire queste cose. Concordo. È molto importante parlare di sesso e sapere come proteggersi. Quali domande hai? Prima di tutto, voglio sapere cosa significa sesso sicuro. Sento spesso questo termine, ma non sono sicura di cosa sia realmente. Sesso sicuro significa svolgere attività sessuali in modo da ridurre il rischio di contrarre infezioni sessualmente trasmissibili e prevenire gravidanze indesiderate. Si tratta di essere responsabili e prendersi cura di sé e del proprio partner. Ha senso. Quindi, quali sono alcuni modi per praticare il sesso sicuro? Ci sono diversi modi per praticare il sesso sicuro. Il metodo più comune è l'uso dei preservativi. I preservativi sono barriere sottili che si mettono sul pene durante il sesso. Aiutano a prevenire le IST e anche a prevenire la gravidanza. Ho sentito parlare dei preservativi prima. Ci sono altri metodi oltre ai preservativi? Sì, ci sono altri metodi. Ad esempio, ci sono i dental dams che si usano per il sesso orale. Sono fogli sottili che aiutano a prevenire lo scambio di fluidi. Ci sono anche pillole anticoncezionali, IUD e altri contraccettivi che aiutano a prevenire la gravidanza, ma non proteggono dalle IST come fanno i preservativi. Capisco. Quindi i preservativi sono importanti sia per prevenire le IST sia per la gravidanza. Esattamente, è importante usare i preservativi ogni volta che si fa sesso se si vuole essere al sicuro. E per quanto riguarda le IST, cosa sono e perché dovremmo preoccuparcene? Le IST o infezioni sessualmente trasmissibili sono infezioni che puoi contrarre avendo rapporti sessuali con qualcuno infetto. Alcune IST comuni includono clamidia, gonorrea, sifilide e HIV. Queste infezioni possono avere seri effetti sulla salute se non trattate. Sembra spaventoso. Come possiamo sapere se qualcuno ha un IST? Molte persone con IST non mostrano sintomi, quindi potrebbero non sapere nemmeno di essere infette. Ecco perché è importante farsi testare regolarmente se sei sessualmente attivo. Parlare apertamente con il tuo partner della propria salute sessuale è anche molto importante. Ho capito. Non è sempre facile parlare di queste cose, ma è necessario. Sì, la comunicazione è fondamentale. Dovresti sentirti a tuo agio nel chiedere al tuo partner se si è fatto testare per le IST e se pratica sesso sicuro. Concordo, penso che dovremmo sempre essere onesti l'uno con l'altro riguardo alla nostra salute. Un altro aspetto importante del sesso sicuro è il consenso. Entrambi i partner dovrebbero essere d'accordo nel fare sesso e sentirsi a proprio agio con ciò che stanno facendo. Sì, il consenso è molto importante. Significa che entrambe le persone dicono sì e rispettano i sentimenti dell'altro. Giusto. Il consenso deve essere chiaro e continuo. Puoi sempre chiedere al tuo partner se si sente a suo agio e se vuole continuare. Mi piace questa idea. Rende l'esperienza più sicura e rispettosa. Emily, voglio anche parlare del lato emotivo del sesso. A volte le persone fanno sesso senza comprendere i sentimenti che ne derivano.
È importante pensare se sei pronta per l'aspetto emotivo di una relazione sessuale. È vero, il sesso può essere un grande passo in una relazione e può cambiare come ti senti riguardo al tuo partner. Sì, ed è normale aspettare di sentirsi completamente pronte. Non c'è fretta. Essere al sicuro significa anche essere certi di fare la scelta giusta per te stessa. Concordo. Penso sia importante aspettare di essere entrambi pronti e comunicare apertamente sui propri sentimenti. Esattamente. Quando siete entrambi pronti e praticate sesso sicuro, potete godervi una relazione sessuale sana e felice. Ho un'ultima domanda, John. Dove posso trovare preservativi e altri prodotti per il sesso sicuro? Puoi acquistare preservativi in molti posti, come farmacie, supermercati e anche online. Spesso sono disponibili gratuitamente nelle cliniche sanitarie e negli ospedali. È utile averli a disposizione prima di averne bisogno. È utile sapere. Voglio essere preparata e assicurarmi di praticare il sesso sicuro. Essere preparati è molto importante. Dovresti anche sapere come usare i preservativi correttamente. Controlla sempre la data di scadenza e segui le istruzioni sulla confezione. Mi assicurerò di imparare a usarli correttamente. Voglio essere responsabile. È fantastico che tu stia pensando a queste cose, Emily. Molte persone non si pongono queste domande, ma sono molto importanti per la tua salute e il tuo futuro. Grazie per aver parlato con me di questo, John. Mi sento più informata e più sicura riguardo al sesso sicuro ora. Sono felice di aiutarti. Ricorda, è sempre bene fare domande e cercare informazioni. La tua salute e sicurezza sono molto importanti. Condividerò sicuramente ciò che ho imparato oggi con i miei amici. Penso sia importante che tutti conoscano il sesso sicuro. Sì, più ne parliamo, meno spaventoso diventa. Possiamo aiutarci a vicenda condividendo informazioni e supportandoci. Concordo. Sento di avere una comprensione migliore del sesso e del sesso sicuro ora. So di poter fare scelte informate in futuro. Questo è l'obiettivo. Essere informati e prendere decisioni che siano buone per la tua salute e la tua felicità. Grazie ancora, John. Apprezzo la tua onestà e la tua disponibilità a parlare di questi argomenti. È stato un piacere, Emily. Sono sempre qui se hai altre domande. È importante avere queste conversazioni, anche se all'inizio possono risultare un po' scomode. Sì, concordo. Parlare di sesso e sesso sicuro fa parte della responsabilità e della cura per te stessa e per il tuo partner. Esattamente. Continuiamo a condividere informazioni e a sostenerci. In questo modo entrambi possiamo rimanere sani e felici. Mi sento molto meglio ora che abbiamo parlato. So di poter sempre farti domande in futuro. Sono felice di sentirlo. Ricorda, l'informazione è potere. Più sai, migliori saranno le scelte che puoi fare. Continuerò a imparare e praticare il sesso sicuro. Grazie per essere un buon amico e per aiutarmi a capire questi argomenti importanti. È stato un piacere, Emily. Sono felice di parlare di qualsiasi cosa che ti faccia sentire al sicuro e informata. Incontriamoci di nuovo presto per parlare di queste cose se vuoi. Sì, mi piacerebbe molto. Ho altre domande su relazioni e salute e so che sei una persona a cui posso rivolgermi. Sono sempre qui per te. Possiamo parlare di qualsiasi cosa, in qualsiasi momento. Grazie per aver iniziato questa importante conversazione oggi. È un segno di maturità e cura. Adesso mi sento più sicura. So di poter prendere buone decisioni riguardo al mio corpo e alla mia salute.
Ricorderò sempre di fare domande e comunicare con il mio partner. Questa è la chiave per una relazione sana. Comunicazione aperta, consenso e pratiche sicure sono molto importanti. Concordo. Condividerò ciò che ho imparato con i miei amici e li incoraggerò a fare domande anche loro. È un'ottima idea. Possiamo tutti imparare gli uni dagli altri e contribuire a rendere la nostra comunità più sicura e informata. Grazie ancora, John. Apprezzo il tuo supporto e la tua amicizia. Sei la benvenuta, Emily. Sono contento che abbiamo avuto questa conversazione. Rende la nostra amicizia ancora più forte. Non vedo l'ora della nostra prossima conversazione. So di poter sempre contare su di te per essere onesto e utile. Sono sempre qui per te, Emily. Continuiamo a parlare e imparare insieme. Buona giornata e ricorda di rimanere al sicuro e informata. Grazie, John. Ci vediamo presto. Abbi cura di te. Anche tu, Emily. Arrivederci per ora. Momento. Momento. Aspetta un momento, per favore. Ho bisogno di un momento per pensare. Questo è un momento speciale per noi. Argomento. Argomento. L'argomento del libro è interessante. Discutiamo l'argomento della tua presentazione. Non capisco bene l'argomento che hai scelto. Importante. Importante. L'argomento è molto importante. È importante studiare ogni giorno. Non dimenticare che la salute è importante. Sesso. Sesso. Il sesso è una parte importante della vita. Molte persone parlano di sesso in modo aperto. Il sesso dovrebbe sempre essere consensuale. Sicuro. Sicuro. Lui si sente sicuro. È importante essere sicuro di sé. Hai bisogno di un posto sicuro. Discuterne. Discuterne. Dobbiamo discuterne domani. È importante discuterne con calma. Posso discuterne con te più tardi? Domande. Domande. Le domande sono importanti per capire meglio. Puoi farmi tutte le domande che vuoi. Ci sono molte domande nel quiz. Comprendere. Comprendere. Io voglio comprendere il testo. È importante comprendere le istruzioni. Puoi aiutarmi a comprendere meglio? Responsabili. Responsabili. Tutti devono essere responsabili delle proprie azioni. I cittadini devono essere responsabili e rispettare le regole. Le aziende devono essere responsabili verso l'ambiente. Metodo. Metodo. Il metodo è molto efficace. Dobbiamo seguire il metodo corretto. Questo è il nuovo metodo di insegnamento. Preservativi. Preservativi. I preservativi sono importanti per la sicurezza. Dobbiamo comprare dei preservativi. I preservativi aiutano a prevenire malattie. Barriere. Barriere. La barriera è alta. Dobbiamo superare la barriera. C'è una barriera tra noi e il campo. Prevenire. Prevenire.
È importante prevenire le malattie. Possiamo prevenire gli incidenti con la prudenza. Studiare può aiutare a prevenire errori comuni. Contraccettivi. Contraccettivi. I contraccettivi sono importanti per la pianificazione familiare. Molti usano contraccettivi per evitare gravidanze indesiderate. Esistono diversi tipi di contraccettivi sul mercato. Consenso. Consenso. Il consenso è importante in una discussione. Abbiamo raggiunto un consenso sul progetto. Il consenso deve essere ottenuto da tutti i membri. Esperienza. Esperienza. L'esperienza è importante per crescere. Ho fatto un'esperienza unica in viaggio. La tua esperienza conta molto nel lavoro. Emotivo. Emotivo. La scena del film era molto emotivo. Ho scritto una lettera emotivo per il mio amico. La musica era così emotivo che mi ha fatto piangere. Relazione. Relazione. La relazione è importante per la comunicazione. Ho una buona relazione con i miei amici. La relazione tra i due eventi è chiara. Sintomi. Sintomi. I sintomi dell'influenza sono comuni. È importante notare i sintomi che hai. I sintomi possono variare da persona a persona. Informata. Informata. L'informata è molto utile. Dobbiamo ricevere l'informata al più presto. L'informata arriverà domani. Ottimo lavoro! Vuoi esercitarti con l'italiano e diventare più fluente? Iscriviti e attiva la campanella delle notifiche così non perderai nessuna delle nostre conversazioni gratuite in italiano. Ci vediamo nel prossimo video.